Allora, questa qua arriva qui. Aspetta qua. È perché già lo fa, arriva. Ai, andata a ritorno già questa Sì, qua? sì, sì. Non la perdo. Sì, sì, aspetta che mettiamo dentro, ma lo controllo, no? Sì, sì, c'è il controllore. C'è lei che controlla. 13, 17. Allora aspettiamo qui, per quello la Sì, gente, siamo lì. per quello la gente sono lì. Per cui non la aspettano, esatto. Ah, di là dove va quel trenino di là? Quello sta al centro. Ah, e questa dove va? Questo fa il giro della città. Città, invece quello è il centro solo. Meno male che piove, così è poca gente. Ah, sì? Ma questo giro qua è un po' di gente. Sì? Però se non piove di più. Quindi Francesco viene con quelle lì. Sì, tipo il big one. Sì, sì. È qua fermato lì. Hai il suo numero? Aspettiamo il trenino. Trenino, ibig sabihin, small train. Small train. Pagbalik ko na, mag-video-video ako. Sa pagbalik na. Logo. Giro per la città daw, bulala. Kaya pala mga tao naghintay dyan. May ticket pala yan. Naghintay lang sa ano, sa pag dumating ng train. Buti na lang. Kararating ko lang. Kasi ang train every 1 hour. Every 1 hour, hindi yan lagi eh. Hindi lagi. Ogni train, no? Ogni 40 minuti. Every 40 minutes. Ay, hindi ko alam, dalawa pala ang train dito. Isa yung papunta sa San Luca, sa Basilica, sa Mountain. At saka isa yung nandito sa syudad, ikot-ikot. Ito naman sa city daw yan, oh. Tour sa city. Antayin natin. Magmaskara na lang ako. Malamig man pag walang maskara. Malamig. 3 degrees, 2 degrees yata. Ayun. Parating na raw ang train. Ito naman, bus. Stop and go. City bus. Bus na maliit. Yan, payong pamor. Payong pamor. Doon tayo para pagdating ng train, makita natin. Pakita natin pagdating ng train. Dito pag umuulan, magtitinda sila ng payong. Dito daw dadating ang train eh. Kaya